C'è anche non trovarci neanche, troppo tardi. Polizia, fermo! Un poliziotto di New York sulle tracce di un assassino. Le vittime sono certamente gli accusi. Dai bassifondi di Manhattan. Ho visto ammazzare due persone in quel locale. Alle strade del Giappone. Consegnerete a noi tutte le vostre armi. Eh, un momento, noi siamo poliziotti. Voi siete solo osservatori. Tutti ricordi bene di me. Volevate osservare? Osservate. Qui non siamo a New York. La giustizia arriva sotto forma di pioggia sporca. Non vogliamo questo, come non lo volete voi americani. Credevo che fossimo dalla stessa parte. Michael Douglas Black Rain Pioggia sporca Martina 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 Gattina Grazie a tutti.